L'Italia si è destra. Siamo conti alla morte. Uniamoci e amiamoci. Perché siamo divisi. Paolo del Vini, l'Italia! L'Italia si è destra. E l'elmo di Sifio. Sè giro, non è giro. Povera vittoria, lei porca la chioma. Che stava, vittoria, vittoria. Scartelli d'Italia, d'Italia si è destra. E l'elmo di Sifio, se è giro. Dov'è la vittoria, lei porca la chioma. Che stava, vittoria, vittoria. Stigliamoci a corte e siamo pronti alla morte. Siamo pronti alla morte d'Italia. Stigliamoci a corte, siamo pronti alla morte. E l'elmo di Sifio. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.